Ma no, è reggita! Sta reggita, si, si Stai attaccare Oh, questo come è nato? Il Liberatore che mi ha fermato? Ci lo fa fermare con te a parte Eh, mamma, mamma, mamma da parte Non è che ti posso fermare io per te a parte Giuseppe, però puoi... Puoi fare, vinci, sa venerci Puoi ti fare più grande Tu non hai fatto teggi stamattina? Vinci Com'era l'arte che ha fatto Eh, non è che è vero Quei giochi di così Ma vuoi ti fare più grande Scusate, dov'è mettere Un domenica stai facendo Ma vuoi? Scusate, il Liberatore è più bello Ma prima è più bello E' la stessa forma Sennò si fa proprio professionale Poi è giusto E' amatore Ma mi vuoi? Non ti preoccupare Ma va tutto Va bene, va bene No, ci sei tu, la faccina, che ti... Oh, si Ma ma perché? Non ti devo sentire? No, ma c'è un po' C'è un po' C'è un po' Dati, venite Oh, oh Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. che sebulotto attacco ca? si si perfetto vai vai si vede a poco si vede a poco si vede a poco no non si vede a poco è un camminetto Giuseppe un camminetto come è? perché com'è il camminetto? Giuseppe ha un camminetto in Italia che succede è un camminetto come ha detto lì e dopo ci sono fatti ce ne vanno a finta ma che cosa fai ce ne vanno a finta? ci sei pepa rene fai pepe è come bus hai capito? è perché i bus? i bus e cosa fai? uno uno giusto? però una ride guarda tu come video senza che ti metti a ride no ma io non vado a vedere il camminetto ma dopo lo fa video ma sto facendo male è tempo è tempo non te Jen do göz ci puoi fare un po' di questa cosa su? che cazuzione fa? go vai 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 muovati vai cio cio cio? ci puoi passare davanti? ci puoi sentire davanti? sì sì ci puoi passare davanti? lo guarda non guarda ci stessa vai Vai vai, vai, vai. Siamo andati, vai. Giusto ti raccomando, vai. Una rete subito, un gioc kam. Non hai scegliato il cielo, non sei schiplano. Non hai scegliato il cielo dalla stessa? Ah no caccia caccia. Caccia oseggio, non hai scegliato. Eh no, caccialo. Vai vai. A io. Allora, tre, due, uno. Da. Chi te ne? Ci giochiamo, eh? Ehi, hai modo, ti vuoi? Eh, atti per il suo cazzo. Se tu stai in giù, vai. 3, 2, 1, Italia, 1! Francesco, ma il suo cazzo di brazo, vuoi fregare? Ma il suo cazzo di benedetto, va, va, va. E va, va. Fa un culo, è toto. E tu sbagliatevi, ti carichi il coso. Quando noi diciamo Italia, noi aggrappiamo e io facciamo il coso. Ma non ti aggrappi, se no io mi faccio la coppa. 3, 2, 1, Italia, 1! Francesco, tu un cazzo lo hai fatto dopo, Francesco. Lo cazzo di benedetto, quello è un benedetto. L'hai fatto dopo, Francesco. Vai, vai. Non hai fatto questo. Minchia, io mi riso. Allora, 3, 2, 1, Italia. E tu fai uno. Vai. Francesco, guarda, Italia. Italia. Dura le tute, vai. 3, 2, 1, Italia. 1! Ma non è. Giuseppe, però, mi ti rida, ragazze delle camere. Minchia, uno. Uno. Arriderò. Uno. Vai, vai. Vai, vai. Ti va così. Uno. Ma ti muovi di chi sta a giocare. Ma ti muovi di chi sta a giocare. In mezzo sempre, vai. 3, 2, 3, 2, 1, Italia. Uno. Minchia, Francesco, tu porci uno. È un cazzo di... No, no, no. No, no, no. No, no, no. Vai, muovi. Ma ti muovi di chi sta a giocare, muovi di chi sta a giocare. Guarda a mia che ti faccio vedere quanto la cazzo ha toglie. 3, 2, 1, Italia. Uno. Chissà meglio. Io mi chiamo Giuseppe, è meglio chissà. Ma facciamo l'altro, facciamo l'altro. Quella è la catasca. No, caccia. Una pozzetta. E no, ma fa la massa che ti è condietro. E com'è, com'è? Vai. Vai, vai. Vai, vai. Non ci guardate, non ci guardate. Vai, vai, ci sei male. Cos'è che vede? Vai. Qui ci si fa la cazzo. Abbasci. Sì, vai, vai. Abbasci. E va. Ma... 3, 2, 1, Italia. Poi tu fa uno e sta a caffolto. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Vinti, ho vogliato la grappe, però. Vai, vai, vai. E' già la seconda volta. L'ho trovata pure. Vabbè, abbasciata. Ma che te la trovate, ti è piaciuto? Molto spiego. 3, 2, 1, Italia. 1. E' un re, un re, che cazzo. E' un re, che cazzo. Sommati, sommati. Ma tutti i ragazzi. E' bello, però. E' troppo meglio. Bello, però. Ma tu non c'è tempo. E' un re, che cazzo. E' sì, vai. E chi ne è imbedito? Non è che... Io. No, il francese. Tu si imbedito. Chi ne è imbedito? Vai. 3. Vai, vai, abbasci. La francese grida, eh. 3, 2, 1. Italia. 1. Vai, vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Su, metti su. No, ma facciamo qui la carina. Eh, no, ma rifacciamo. Ma rifacciamo. Tanto dopo ci mandiamo, tira, chissà e lascia. Vai. Però la lama fa... Eh sì, abbasci. 3, 2, 1. Italia. 1. Non rire, guarda. Tu va fuori di quando noi chiediamo un cazzo di cose. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Quindi io faccio un po' uno. Vai, vai, vai. Sto faccio. 3, 2, 1. Italia. 1. 2. 2. 1. 2. E tu faccio. 1. 2. E poi non lo chiediamo. 1. Allora, vai. 3. 2. Aspetta. 2. Italia. Io faccio 1. Tu fai 1 e dopo ti abbasci. E poi fai. Ah. E poi fai. E poi fai. E poi fai. 3, 2, 1. Italia. 1. Ah. C'è stato. Eh eh, è la cosa che è stata. Che non è venuta. Che non è venita. Tu era meglio. Ma... Scusa. Se tu fai. Il contrario. Allora, proviamo. Proviamo di nuovo quella qua. Ah. 1. Italia. 1. E così è. Ah. Vai.